Oh, oh, la vecchia è andata di due, dammi pure quell'altro. No, questo è per me. Corrello, ti sei fatto male? Come sapete, su tutto va come te vanno. Nel massimo se fanno un anno, un anno e mezzo di galera. E poi quando usciamo dal cacchio, dividiamo tutto in parti uguali. Da che c'è, me fidate? Io me fidate. Ci fidiamo, ci fidiamo. E allora dai, eh? Siamo ricchi, cazzo, siamo ricchi! Noi metto il culo a voi, non vuoi metto il culo a noi. Ho appena perso tutto quello che c'avevo, mi hanno tradito. Guarda questo culo ramazzino, quanto giuro. L'abbiamo fregato come un bambino. Siete in arresto? Sono cazzi vostri? Sì, ma falla chiudere bene una cella. Che ormai me conosci. Cazzo che fiadella, no? Cazzo da sei fumato, non so, non c'ho morto. Beh? Guarda che roba, pare Frodo. Frodo! Grazie. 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 Grazie a tutti.